Benedite mari e
Is
Dal libro del profeta Geremia. Questa sarà l'alleanza che io concluderò con la casa di Israele dopo quei giorni, dice il Signore. Porrò la mia legge nel loro animo, la scriverò sul loro cuore. Allora io sarò il loro Dio ed essi il mio popolo. Grazie alla bontà, misericordia.
con fiducia la nostra preghiera a Gesù, mite e umile di cuore. Mostraci, oh Signore, la tua misericordia. Gesù, in cui dimora la pienezza della divinità, fa che partecipiamo alla tua vita immortale. Gesù, che possiedi i tesori della sapienza e della scienza, rivela nella Santa Chiesa la multiforme sapienza del Padre. Gesù, figlio prediletto, nel quale il Padre ha riposto la sua compiacenza, fa che ascoltiamo fedelmente la tua parola e la testimoniamo con la coerenza della vita. Gesù, dalla cui pienezza riceviamo ogni bene, riversa su di noi la grazia e la verità del Padre. Gesù, fonte di vita e di santità, rinnovaci e santificaci nel tuo amore. Ci affidiamo a Dio Padre con le parole che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. O Padre, che nel cuore del tuo dilettissimo Figlio ci dai la gioia di celebrare le grandi opere del suo amore per noi, fa che questa fonte inesauribile, che da questa fonte inesauribile attingiamo l'abbondanza dei tuoi doni. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Amen. Dio dei nostri padri, grande e misericordioso, Signore della vita e della pace, Padre di tutti, tu hai progetti di pace e non di afflizione, comanda nelle guerre e abbatti l'orgoglio dei violenti. Tu hai inviato il tuo Figlio Gesù ad annunziare la pace ai vicini e ai lontani, a riunire gli uomini di ogni razza e di ogni stirpe in una sola famiglia. Ascolta il grido unanime dei tuoi figli, supplica accorata di tutta l'umanità. Mai più una guerra, spirale di lutti e di violenza, minaccia per le tue creature, in cielo, in terra e in mare. In comunione con Maria, la madre di Gesù, ancora ti supplichiamo. Parla ai cuori dei responsabili delle sorti dei popoli. Ferma la logica della ritorsione e della vendetta. Suggerisci con il tuo spirito soluzioni nuove, gesti generosi e onorevoli, spazi di dialogo e di paziente attesa, più fecondi delle affrettate scadenze della guerra. Concedi al nostro tempo giorni di pace, mai più una guerra. Ama. Maria, Regina della Pace, prega per noi. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo, perché con la tua santa croce hai redento il mondo.